Musica No dicevo che ho visto che anche tu hai la tag ancora dei PDA Eh ma perché non mi sei cambiato non so perché ho rinominato il pelotone Se sti qua dirà penseranno E sti qua dirà penseranno diranno ma che cazzo è che tutti i team del mondo Che cosa succede qua Uh set che è successo è passato di qua uno di loro Come è passato di qua uno di loro Ho sbagliato Eh aveva sbagliato è tornato di là Era venuto di qua a spiare come erano messe le squadre capito Ah che schifo Ah 4 di qua e 4 di là Che schifo figa Vabbè io sono pronto se volete Non siete tutti? Partiamo Partiamo Vabbè partiamo Tanto finché non mettono pronto anche loro non partono Eccoci Cosa cosa è partita? Io ho disattivato l'altra squadra Non c'è da andare ragazzi Allora E anche il nostro romo Anche il nostro romo Vai addosso Io salto come i troni Come i troni Facciamo una roba Facciamo una roba costruttiva Io La nostra squadra passa dal fiume verso B dai Girate a destra La tua squadra Passa alla sinistra Diglielo Passiamo a sinistra ragazzi Non ci sentiamo tutto Scusa Aspetta Che cazzo Sì infatti Occhio Vai senso d'Italia Ah di a me 16 alla fine A terra Tente raga Oh raga mi stanno in botti Mortacci Taci Guarda ti rianimo Phil vai Grande Ma a livello di HUD qua abbiamo dei problemi Perché io non vedo un cazzo Cioè O no Oh sì mo chiudi il gruppo però eh Vai Hai preso uno Vai vita piena Ma minchia se vedo un agito Ma non si ricarica la vita Nonostante Ma è al core Non ho capito io No non è al core È una roba strana eh Figa non passa Devo spaccare ancora di più Allora Oh figa Una sinistra No Non mollato Arrivo Ci metto Ci metto Ci metto Vai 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 Ce n'è uno qua dietro il legno Vai le non ci sono dietro di te Ci siamo dietro di te Carico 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 Vai Carico carico Non ci credo Via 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 treno sbagliato Figa Eh già morto Vai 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 Questo qua vai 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 Merda A sinistra Oh è davanti Fai te resisti L'ultimo della nostra squadra Disarmano Disarmano Resisti Resisti Come va red Non si possono usare Non si possono usare i veicoli Non si possono usare i veicoli No no aspetta Leon figa Aspetta Leon Perché è arrivando là Arrivando là Lascia un trauma pecchio Obiettivo armato Trauma pecchio Ehi ma che cavolo O io gli rascio in faccia Dai muori 6% di vita Raga è morto Quello lì con l'M16 Dai Ok bomb qua è saltata Leon resisti lì che spono su di te No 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 Prendete l'altra bomba raga E' saltata la nostra Tranquillo Eh prendete l'altra Che ho piazzato Stiamo da questa parte allora Ok vi do supporto da questa parte Vai che è saltata Vai cazzo Bravi Tranquo Ripulire ripulire Oh che io sono dietro la rupa Massacra lì Dietro il camion Massacra lì Te li ho presi Ma dai Ma perché non muore Porca troia Sti cazzo di trauma pecchio Non funzionano Ebbene Oh morto Vieni muoio Tranquale No basta Mi ha rotto il coglione Sto a maxi cosi Perché Ha rotto il cazzo Grazie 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 Ma c'è il fuoco amico ragazzi Minchia Di a chi è sta granata No Eh vabbè Allora Aspetta Fate una prova del fuoco amico Passate sempre Continuate a passare Dalle montagne Noi andiamo subito Dal fiume Ok Raggiungete il fiume Però occhio che Almeno uno ne voglio ammazzare Almeno uno Vai Phil Cazzo non riesco a ammazzarne neanche uno Parca troia Ce n'è uno qua camperato Qua dietro Rompi i coglioni Ecco lì a destra Vai preso Parca troia Passiamo dal fiume Ci siete Dietro di me Sì A parte che non c'è munizioni Ma dai Ma cazzo Facciamo una volta Minchia scoppia la bomba Da qua Aspetta io metto Non ci credo Sono già rotto il cazzo Metto la N Perché qua fighe L'EK ha rotto il cazzo Oh non mi ha fatto uno Come? Quando? Grande Sto pure lo champagne Non so nemmeno quando Perché non è uscita la scritta Non sto a me in combattimento Da sinistra Ok Passando a destra Io sono morto solo due volte Passo dall'altra costa Del fiume però Guarda quel bastardo Non muoio Non muoio No Porca troia 3% Dai Chi è quello lì dei nostri Che sopravvissuto? Io Ecco bravo Non esiste Figa Ragazzi se attaccassimo Tutti insieme Una bomba alla volta Tutti insieme Da sinistra Insieme a red Dai È l'unica Oh però mi servono munizioni Quando le chiedo Valorio animare Si servono dall'altra parte Non ce l'abbiamo Il mitragliere Non so se è chiaro il concetto Vai Hai preso uno Conti dentro sta casetta Di merda qua Sono No non ci sono In realtà Merda E lo cedrà Ci sono No la granata Dai ma Porco diaz Ma cazzo Facevo una volta A giocare così Puttana E sensibilità Vai Leon Stanno seguendo uno dei miei Passa Eh simo Figa Sì Mindshot Corpo mio Madonna Si tedeschi Di merda Non riesco Cambio arma Perché boom Non mi ci trovo Anzi prendo il cecchino Va che è meglio Anche se è normale Non farò un cazzo Però Ok sto avanzando un attimino Io di qua È corpo mio Un altro Raga sto avanzando su alfa Forse non si sono accorti Spingete Spingete Raga Ho piazzato su alfa Piazzato su alfa Raga Ci siete Ti aiuto io Sono un medico Vai preso Vai Phil Vai vai Madonna Vai vai Ho fatto un miracolo No Figa Dai raga Coprite alfa Coprite alfa Dai Sì cazzo Sì cazzo Vai vai ci siamo Ce n'è già uno in B L'ho già visto Eh l'ho visto Preso preso Dentro la casa Anche nei due Perché non ne va a saltare Dai vai Piantate subito Piantate subito Ce n'è un altro Simo Ce n'è un altro Preso Vai Simo Porca troia Vai Bravissimi Sono sopra l'obiettivo Sono sopra l'obiettivo Bravo Leon Preso Vai cazzo Vai Sono sotto le baracche io Te li cerco di aggirare C'è qualcuno sulla bomba? Sì sì ci siamo Perfetto Arrivano Arrivando dietro Ok sono morto Adesso provo un attimo a riattivare Simo Perché non c'è un buon cazzo Buona Simo Quelli lo fanno apposta Perché vogliono avevarci I più ticket possibili Cos'hai che hanno fatto apposta? Calmi tranquilli Non ho capito il ragionamento Vabbè Vai preso Oh lei No Hitmark era la testa Figa inizia Uno da Fagallo Red come siamo a mani? Non dietro di te Dietro dietro Uno su dietro la collina Al film Non riesco a prenderlo Non riesco a prenderlo Simo Sulla collina destra è ancora vivo Sì ancora qualcuno Cazzo non muore Oh la due Doviamo spingere piano piano adesso Cazzo Coglioni spot come su Rainbow Six E mi veniva a spottare la zona come su Rainbow Giuro Vabbè è chiaro Ne ha messi pochissimi di ticket Su mio cadavere è uno Ne ha messi troppo pochi di ticket No è sono così È sempre come si possa su ESL Dragoon È proprio così Ho capito 50 Sì Dipende da quanti siamo In 8 contro 8 Perché calcola che comunque 100T che si mette Quando giochiamo in chain In 16 Mò si mette alla metà Vabbè è chiaro Io sto passando la collina a destra Leon spawna su di me Veloce Uno a sinistra Vai ci sono Oh figa Hai perso davanti Eccolo lì a destra E' tetto a sopra E' sopra 8% di vita 8% No non l'hai preso Porca troia che palle Aspetta resisti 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 Quello dei nostri Eh no niente Non passando alle colline In boscata unica Cioè Porca troia Io non sto andando avanti Perché non gli voglio dare Cazzo Non gli voglio dare più No raga Mi serve proprio La collina ce fanno Dobbiamo togliere Via dalla collina Via dalla collina C'è cadere di flac Dai a questa passata Da più a destra possibile Dovete passare da quella collina Allora Che è quella lì No Federico Non ti metto in Palle O i vietkong Questi Che fighe Si aspettano così Stanno pushando Il nostro spawn Esatto Anche da sinistra Stanno pushando Da sinistra Vieni bastardo Che cazzo Vai red Di nuovo Vai A me non mi è cato Che palle Mi stanno Tenendo sottotiro Di brutto Tra di vita Che fai Cazzo Ci vorrebbe Boh Puscio dietro Puscio dietro Ste rocce qua Io Occhio Phil Davanti a te In quella casetta Di merda Là in fondo Là davanti a voi Ragazzi Dentro ce n'era uno Dentro quella casetta Passiamo qua Dalle casette Via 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 Da qua da sinistra Veloci qua Siamo passati Dai No no Guarda la sinistra Che sta con la che Spara Chi c'è dietro di me Che mi può seguire Nessuno Perfetto Granata qua Eh vengo io Eh dai Prima passare di qua Anche se c'è qualcuno Mi sa Vai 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 Corri Fumogeni si possono usare Vero Sì sì Andrebbero usati In questo caso Mi sa Dopo lo uso Se ho le impact Però non va bene Oh c'è uno nel nostro spawn Però non va bene Uno là Non nella casa sinistra Sto pushando su alfa Io raga Spero non ci sia nessuno Dei controlli Io sto strisciando Da sinistra Davanti Dietro dietro Raga spero che Spero che non mi hanno visto Veloce a spawnare Veloce Train Sto piantando Sto piantando Raga Dovete avanzare Vai Mi nasconde in mezzo La vegetazione Mi nasconde in mezzo La vegetazione Un attimo Spuo su un attimo Su draconi Veloci eh però Veloci Bravo Simo Bravo Non vedo assolutamente nulla Mi sono proprio appostato Vai ha ammazzato Ho ammazzato uno Stava entrando Vai Vado verso il bio Vai Avanziamo Aspetta c'è gente Su alfa C'è gente Vai Sto disinascando Vai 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 Bravissimi Cazzo Stato un attimo lì Stato un attimo lì Sì cazzo Abbiamo piazzato un B E già la seconda volta Che faccio sto numero qua Meno male ragazzo Mi nascondo Così può spawnare anche Non c'ho Eh si può nascondere bene Nella vegetazione Raga Oddio è pieno Sto entrando in mille Sparategli Sparategli Vai train Cazzo ho fatto un'ingenuità ho fatto Puttana Ci siete ancora nella bomba? Eh si però ci sono nascosto Aspetta cambiate un attimo squadra e spawnate sull'altra squadra Veloci Eh mi hanno ammazzato Lei ha un fallo tu veloce Parca droga Non mi fai spawnare No ci hanno fatto in tempo Minchi Vai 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 ci sono Teneteli sottotiro Comogeni Fate qualcosa Ah ho un shot davanti a me Aspetta c'è gente Uno dietro le baracche Preso Cazzo peccato Figa Che ho fatto un errore di merda Vai Simo Ho fatto un'organizzazione di merda Scusami ma Non ti preoccupare vai Vai Red Copro un attimo l'uscita destra io Piazzo piazzo copritemi Copritemi Merda Uno in casetta No dai Carca madonna Entro dentro da dietro Vai presi entrambi Presi entrambi Ce n'è uno ancora Pusciate dentro Pusciate dentro Bravo Leon bravo Devo piazzare copritemi Vai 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 Ho buttato il kit medico Vai Bravissimo Copro l'entrata dove sono entrati tutti prima No Occhio che la buttano giù Occhio che la buttano giù Cazzo No no levati da qua Figa mi Stavi davanti Arrivano dalla casetta di prima Sparo tutto Vai vai Con quella pistola Vai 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 Ho preso quella pistola Cazzo Numeri Numeri incredibili Cazzo pieno raga Ce n'è uno Eh mi ha ripulito Cazzo Non potevo ammazzarli tutti L'ho fatto L'ho fatto L'ho fatto State lì Bravissimo Simo Sto guardando anch'io la bomba è andata Dai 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 Sì cazzo Ho fatto una resistenza clamorosa Figa Grandi raga Ragazzi Ragazzi È l'ultimo eh raga Ragazzi È l'ultimo eh raga Vuol dire che Ragazzi Stiamo sparando dietro Ripulite la zona Ripulite la zona Ragazzi Sono tutti dietro di noi Sono stato al palazzo È chiaro Chiaro Tutti qua dietro Fermi ripulite la zona Sono tutti lì dietro Occhio Aspetta la mia squadra La mia squadra Costeggi Costeggi verso sinistra Adesso l'ultima resistenza Bisogna stavolta arrivare al tempio Perché loro cercheranno Di non farci arrivare lì Poi sono scontri ravvicinati Poi Costeggiamo il fiume Mmm Ho dovuto abbassare la sensibilità Perché non sono più abituato Cazzo Oh Ecco ci aspettano Vai preso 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 C'è qualcuno dietro di me? Sto attraversando Sto guardando il fiume No no dietro Non uno dietro Sto di animo Sto dietro Sto dietro Sto uno steso Sta Sto uno steso Sto preso Siamo Resistiti Sinistra Resisti Non so forse Leon No è Traina Hai visto dove era Traina Il camper Troppo tempo Per rianimare Simo Sto uno steso Non è una cv Non è una pubblica Non devo farmi il ratio Tanto Vai Pushare avanti Detta la roccia Aspetta aspetta non così tanto avanti Loro sono lì eh Vai preso uno A destra I fumoggi ci vogliono Ragazzi I fumoggi ci vogliono Noi siamo riusciti quasi a passare Simo Se vuoi entrare in un attimo Non so se vuoi Munizioni Che ne ha qua Munizioni Axan Axan Ecco rianimate quello lì bravi Noi siamo entrati da sinistra Siamo su alfa Simo piazza su alfa Abbiamo una buona copertura Abbiamo Caricato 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 Bravo Simo Bravissimo Abbiamo una buona copertura da qua Ma non è la visuale Sinistra sopra Preso Ho visto Ho visto L'ho preso Un altro Aspetta che avanzo Che se stanno spiantando Arrivano Eh no Sono stato un pirla Sono stato Vabbè Via su B Su B Su B Su B Non ce la fa un po' di sinnescala Su B Vai vai ci siamo Facciamo il giro del tempio Il giro del tempio lungo C'è uno bipodato Sta a occhio Vai ci siamo Vai sulla sinistra Ragazzi Cazzo mi pare tra la visuale Scusate Porca Eva Nostro uno Federi non morire Federi Aspetta resisti Non morire Ce n'è uno dei nostri Non occupa Vabbè c'è stato per lo spawn Red non morire Allora aspetta Leon vai di là Leon vai di là Leon vai di là un attimo No Phil vai di un attimo di là Leon vai di là un attimo di là Leon vai di là un attimo di là Ok niente È ormai tardi Siete spawnati tutti Passiamo a destra noi Ci siete Simo di là Simo Sì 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 Siamo Rimanete lì che non li stiamo distraendo da questa parte Almeno Leon muore ovviamente Bravissimo con la granata Leon bravo Mi ha fatto una feed dai Bravissimo Faccio il giro da dietro Posso piazzare Copritemi il culo Vai C'è gente qua Io non ci credo Spingiamo anche noi Non ci credo Via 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 Resistete lì Resistete lì Cazzo Stai massato solo con la granata Leon Stai saltando con le granate Preso Oh cazzo Arriva Davanti c'è uno con le M16 C'è uno con le M16 Raga Due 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 Cazzo hanno pushato di No figa No c'è mio cadavere Ah disarmato Dai raga Grande nostro ombo è rimasto qua indietro Almeno ci ha fatto sponare Eh raga noi dobbiamo partire ancora da destra noi Peccato figa Dai sponate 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 Ho fatto una cazzata io Vai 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 Lo hai sponato Simo Sì su di me Ah Leon è Ah è vero modalità normale Coglione Io penso sempre che sia veterano Che si vuole sponare solo sul capitano Leon com'è? Di lì Vai preso Vai raga sto piantando Piazzate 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 Sto piantando vai ho piantato Vai piazza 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 Non vedo niente nel fumo però Me ne vado via subito Vai raga vai Oh cazzo Cusca era un nemico Madonna grande Ha disinnescato Ha disinnescato Ecco che ti dico Mi fumo uno sulla carica Stavo uno sulla carica Madonna mia Dai piantate Arrivando dai tunnel Dai tunnel Ecco mi ha preso Resistete FILE TRAIN Resistete assolutamente Resistete State sdraiati tipo Fate qualcosa Fate qualcosa Ecco Fate qualcosa Trauma Lanciate un trauma pack Anche se riuscite Saltate Dai cazzo Dai cazzo Dai cazzo No figa Eh no il cazzo Dio c***o l'ha fatta Vaffanculo Ah ma ci ha morto tutti Non ci credo Non ci credo Possiamo fare forse un ultimo Massimo due attacchi Non dovete muovere Vabbè coordinazione Tutti qua Calma Tutti da destra Passiamo Chi c'ha i fumogeni Tanto flashbang Le posso usare da vicino Proprio per Non ci credo Non ho fatto la resistenza Di figa Era già fatta Siamo tutti subito Non piano abbiamo nove minuti L'importante non farci ammazzare Abbiamo nove minuti E' non il minuto C'è etichetto nostri Il problema non è Non è il tempo Sì sì infatti Dico Andiamo avanti piano Con calma Allora se vuoi aspettare Io posso fare una flancata Di quelle flancate E rompere il cazzo Ma l'unciso con l'RPG Si può usare il bazooka No in infantil terreno Sì Eh ma no Sì sì Con lo smog Vabbè Aspettate il mio momento Che mi vede attaccata Fili veloce Spona Vai Ho preso uno dall'erba Ho preso uno dall'erba Mi raccomando Spara tesiuto Quando siete Porca troia Siete certi eh Esatto Non fate cagate Adesso spona di nuovo anch'io Vai raga ora Il mio cadavere Madonna non cade Vai train ci sono Dai raga porca troia Potevo fare il numero No figa Puoi dispiazzare Dai non muore Non muore Dovete piazzare Piazzare Sì cazzo Grandi Grandi raga Dai ora Grandi cazzo Ci serve dai Dai raga Lanciate granate sulla bomba Tutto Lanciate tutto quello che avete No figa mi sei passato davanti Ma sei pazzo Se perdiamo la carica adesso Abbiamo perso Puttana Resistete lì Resistete lì cazzo Arrivano In massa Arrivano Tutto pacchetto Alex Tutto pacchetto Alex Butto pacchetto Alex Ma dai come ha fatto a prendermi Resistete lì cazzo Veloci Sì cazzo Cosa avete fatto Miracoli Io scusate ma in quest'ultimo In quest'ultima mcom Non ci ho capito un cazzo In quest'ultima mcom I can't stop I can't stop shot I can't stop shot Ancora Uno per miracoli Ho preso l'aerobo in l'ultimo Ho scaricato Mi sono trovato lì davanti alla carica E ho S'eriuscito a innescare Perché non c'era nessuno Grande figa Cazzo Miracoli Cazzo io A fine Gli artificieri S'eriuscito a Bravo lì Ho certo punto L'ho visto L'ho visto strisciando Strisciando Ero uno di vita E ne ho fatti tre Avete ucciso uno Che stava disinnescando? Sì Erano io Due Due Alla fine Stavamo in fretta Che cercavo di uccidere Oh ragazzi adesso c'è Sto lavoro è successo grazie a me Dragon La flancata che ho fatto Infatti Cazzo si volevo rianimare E poi mi ha beccato da dietro Quello che ti ha ucciso Adesso ho difesa Beh è buona difesa No Lascia sta cazzo Frega Io vado Di peccine Che mi hanno fatto un cazzo Che mi hanno fatto un cazzo